Prima di iniziare questo video avevo del mal di stomaco e mi stava anche passando Beh, ora che ho giocato Trapadventure 2 Mi è tornato più forte che mai e che cavolo Comunque iniziamo Mio padre è un assiduo giocatore, mi ha detto che è molto ma molto difficile Uno dei più difficili degli ultimi tempi Quindi vado con la normal mode perché la last chance non fa per me, ne sono sicuro Sembra carino, ok, così ti muovi Con questo tasto ti abbassi E con questo saldi, ok, sto capendo Perfetto Allora qua che c'è Gioco più difficile del mondo Gioco più Ok, quindi là c'è uno spino Forse devo saltarlo Ma va tutto bene, per ora questo lo sappiamo Salto più Ah, ok, così Bisogna anche fare in fretta, quindi vai qua e poi saltina Mi stava seguendo Mi stava seguendo il male Mi ha seguito, mi ha seguito Allora, devo saltare per di qua Adesso, ah, però, aspetta Fammi vedere una co Che sta combina Ehi, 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 ehi Devo fare qualcosa Se salto in avanti Ah, così Vabbè Mi è veramente tutto a sedere Mi è riuscito Vabbè, andiamo Avanti Quindi questo è qui E co... Forse devo tornare indietro saltando Che dite? Allora, devo fare così Corri, corri, corri Salta! Aspetta un secondo Poi Vedete che perdo una vita ogni volta che muoio Io mi chiedo Cosa succederà quando le perdo tutte? Ok, devo aspettare Ah, ah, così! Ah! Ma non ho neanche il tempo di rilassarmi in questo gioco È pura follia! È pura follia! Ok Tanto ho imparato come si fa Tanto qua è tutto a posto Ok Qua cosa... Ah, probabilmente non corre in avanti Ok, ok, ci sono Ah! Ah! Mi porta via perché quella è la conca E non posso raggiungerla Ah, mi sono abbassato così Dovevi abbassarti Ok Abbassandoti ti salvi la vita Però, oh, continua a scappare Santo cielo, santo cielo, santo cielo Piano! Aspetta Io c'ho paura Io qua c'ho paura Perché Io lo so cosa succede Io lo so cosa succede qui Io lo so cosa Ehi, pallina Sei proprio rotonda e cicciona Sei ciccio- Ok Aiuto Aiuto, mammina Ah, così Dovevo saltare Eh! Fregata Ah Bene, bene Beh Wow Ah Forse devo premere questo Ah, ok, così Ok Or Oh, no, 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 no Ah Ah, praticamente di portarli in avanti Praticamente va verso E attirata dal blu Ok Ok Ce lo stiamo facendo Sembra che funzioni Guardala Ok, perfetto, praticamente devo, credo, spaccarmi Che che è, perfetto, sta rompendo Sta rompendo le scatole, sta rompendo anche altre cose Così posso andare di sotto Bravo, continua così Dai che ci siamo, dove vuole andare? Non sta succedendo niente Sono dei magneti, allora Ma adesso che faccio? Aspetta, ah, ne posso tirare un'altra Ok, non tirate due Quindi, se scendo Posso andarmene? Aiuto, cosa sono questi? Ehi, no, no, aspetta, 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 aspetta Aspetta, devo scendere Ok, fate, oh, ce l'ho fatta Siamo nel livello dell'acqua, questo Del mare Cosa devo fare qui? Devo andare probabilmente Ah, così vado più veloce giù Ah, frega Per fortuna mi danno una vita ogni volta che perdo Che gentili, grazie E ora devo rifarmi tutto Oh yeah Aspetta, aspetta, forse devo creare di più Ecco, bravo Devo creare il perpetuo mobile Il mobile perpetuo Dell'IKEA Ok? Vai, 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 vai Così, così, così Vanno dove vogliono Oh, non vogliono queste qui Che infame, che infame, che infame, che infame La vita Perché non so dove va È posseduta È posseduta, è posseduta, è posseduta, è posseduta, è posseduta, è posseduta È posseduta E anche io Ok, mi hanno rotto Sì, sì, ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ok, ok, ok Aspetta, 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 aspetta Ok, questo era così Devo prendere aria, vedete? Perché mi manca l'aria Devo andare qui sopra Devo and... No No, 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 no Qua non puoi andare perché non so perché Allora devo andare probabilmente per di... Dove devo andare adesso io? Speed up, speed up, speed up, speed up, speed up, speed up, speed up Ok Oh, no, non c'è Non c'è Bezzo E sono in trappola Non è succedo? Devo morire di sete, eh? Probabilmente sì Non voglio rifarmi tutto Non voglio Allora così, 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 così Ci deve essere qualcosa Forse... Ah, forse devo tornare indietro Ho solo due mine Qui, qui È il cellulare di tuo padre È il cellulare di tuo padre Non devi tirarlo Ok Porco schifo Ma lasciami passare E lasciami Per favore Qualcuno apra un buco Ok Ok No, ma è velocissimo Devo essere ancora più veloce Forse qua Mentre scende Devo solo triggerarlo Ecco Così ha senso Ecco, lo triggero E poi vado qui Non che... Ah Cosa? Co... Qui? Non ho ossigeno E vabbè però E vabbè anche tu Allora qua c'è una via segreta E però ci sono le vite in mezzo Cioè devo perderle per capirci Vai, corri Vai, corri Non lo vedo Dov'è? Ok Ok Ora posso vedere almeno dove vado Grazie con una vita Questo Questo Mi suicido Sai cosa? Mi suicido Mi suicido Così Facciamola finita Facciamola finita Non voglio partire con poche vite Nessuno di voi cadrà Levati Ok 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 Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta Ce l'ho fatta E ora questi cosa sono? Cosa sono questi? Fai in alto Non posso Allora Dove vanno? Aiuto Cosa? Allora Ok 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 Ma perché? Allora Adesso sto impazzendo Perché? Allora Quattro vite Ti prego Non da capo Non da capo Allora tre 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 vite Ok Giù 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 Su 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 E c'è uno spino pure lì Ma te lo metta una apposta Ok Allora Ah Una vita Una vita Allora Giù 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 C'ho fatta C'ho fatta C'ho fatta Cosa c'è qua? Un sottomarino? Ok Perfetto Cosa è successo? Ragazzi Iniziamo la modalità ASMR Questa è la modalità ASMR Gabby Questo gioco Vedete? Tutto perfetto Con la modalità ASMR Gabby Un piccolo sbaglio Per tante vittorie Più avanti Ok Non cadrò Sempre lo stesso Yellow Submarine Devo scendere Devo scendere Lato con sottomarino Devo scendere Ah Bello Ok Ok No No Mi sta seguendo Piano Veloce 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 Ho capito Devi fare il giro Io sono un'esplosione Ti odio No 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 C'è un voto Ho una vita Will ma prendi la clava È il cellulare Di mio padre Non posso Questo è un gioco Che è molto facile Soprattutto questo punto Questo punto proprio Il più facile Ok Perché Cago sempre una bomba In testa A quella Stella marina Perché La tiri Lì Niente Una vita Una vita Una vita Una vita Perché La tiri Lì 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 Lì